Oggi è il giorno del Santo Natale, la festa cristiana che celebra la nascita di Gesù. Il nome Natale deriva dall'aggettivo latino natalis e significa nascita. Oggi 25 dicembre si festeggia il Santo Natale in tutto il mondo. I simboli più importanti in Italia sono l'albero ed il presepe. L'albero ha origini germaniche e si è diffuso nel nostro paese alla fine dell'Ottocento. Il presepe invece rappresenta una tradizione del tutto italiana. Il primo presepe, che era un presepe vivente, fu allestito da San Francesco d'Assisi a Greccio, in provincia di Rieti, nel 1223. In ogni angolo del mondo il Natale viene festeggiato con usanze diverse, ma c'è un elemento che non manca mai: l'allegria e la magia che il Natale porta nelle case e nei cuori delle persone di tutto il mondo. Per il mondo cristiano la storia comincia qui, il 25 dicembre dell'anno 0, quando, secondo la tradizione, nasce Gesù. È una data convenzionale che non può essere confermata dagli storici, ma che ha assunto un significato sia religioso sia familiare, come festa da trascorrere con i propri cari, a cui sono legati elementi come il presepe, l'albero e Babbo Natale. Ma sapete perché il giorno di Natale ci si scambia i regali? L'uso dei regali a Natale viene dai Saturnali, festività dell'antica Roma, che si tenevano dal 17 al 23 dicembre. In questo periodo gli schiavi partecipavano ai banchetti come se fossero uomini liberi e tutti si scambiavano doni in segno di uguaglianza sociale. Buon Natale ai 12. Cosa riservano in questo giorno speciale le stelle dello zodiaco? Cosa troveranno i segni zodiacali sotto l'albero di Natale? Scopriamolo insieme. Ariete. Sicuramente il vostro regalo di Natale è la determinazione e la sicurezza, proprio perché i pianeti Sole e Marte vi vogliono assicurare che non solo avete chiari gli obiettivi, ma anche l'amore e la comunicazione sono dalla vostra parte. Auguri! Toro, per voi oggi è la prova che nonostante tutto riuscite sempre a trovare la quadra con amore, e la pazienza e la resilienza è il vostro dono, e sicuramente l'amore finalmente ritrovato con una bella Venere che proprio oggi arriva in Capricorno ed è in Trigono. Gemelli, per voi oggi il regalo più bello non può che essere il riposo. Stanchi del logorio mentale ed affettivo, finalmente anche Venere ha finito la sua opposizione, rimane solo il vostro pianeta, Mercurio, vi chiede solo di riflettere serenamente. Cancro, il regalo che trovate sotto l'albero di Natale è sicuramente la determinazione sentimentale con cui avete condotto tutto e che finalmente vi ha portato ad avere in quest'anno così complicato l'esatto equilibrio tra amore, lavoro e famiglia. Leone, cosa vi porta il vostro segno zodiacale in dono sotto l'albero di Natale? Sicuramente un nuovo modo di vedervi. La luna non è più nemica, Venere vi saluta, ma sicuramente vi ricorda che voi avete fatto tutto il possibile. Adesso siete liberi di scegliere un nuovo futuro. Vergine, per voi oggi il regalo più bello è la costanza. Si apre un futuro nuovo perché i pianeti hanno deciso che finalmente non sarete più servi del vostro lavoro, ma protagonisti della vostra vita e soprattutto innamorati e felici. Bilancia, per voi si manifesta come regalo sicuramente la voglia di essere solidi, di avere una famiglia e di riscoprirvi comunque più attaccati a tutto quello che per voi è sacro, quindi la famiglia, i figli e l'amore per gli amici. Scorpione, per voi oggi è una nuova vita il regalo più bello, proprio perché le insidie planetarie che vi hanno devastato sono finalmente sul finire. Finalmente avete avuto prova che l'amore è arrivato e che anche il lavoro promette benissimo per il prossimo futuro. Siate fieri di voi stessi.
Sagittario, cosa vi porta in dono questo Natale? Sicuramente una ritrovata solidità passionale, identitaria e affettiva. I progetti che avete per il prossimo anno è Mercurio che vi chiede ancora di variare dialettica, di esprimervi in maniera diversa. Capricorno, un Natale bellissimo, un regalo bellissimo, è proprio l'amore e la passione. Probabilmente molti Capricorno avranno incontrato la persona giusta, quella che unisce Venere e Marte, come succede nel cielo per adesso, e in mezzo al sole, amore e passione. Acquario, cosa vi porta questo Natale? Sicuramente il dono di poter muovere le cose. Ogni vostro desiderio da ora in poi sembra poter essere più fattibile e diventare sempre più piano piano la realtà. Pesci, cosa vi porta quest'anno Natale? Auguri a voi che siete più pazienti dello zodiaco e che finalmente Venere è tornata a sorridervi. L'amore è proprio il regalo che vi fanno le stelle. Venere è di nuovo amica e ogni problema sarà sicuramente affrontabile. Auguri e buon Natale! Era la notte di Natale dell'anno 800 quando Carlo Magno diventò imperatore. Fu Papa Leone III a appoggiare la corona sulla sua testa all'interno della Basilica di San Pietro. Nacque così il Sacro Romano Impero. Carlo, re dei Franchi, in quell'occasione indossò tunica bianca e calzari a simboleggiare la continuità con Roma. Siamo giunti al tanto atteso giorno di Natale, quindi non posso fare altro che spiegarvi un modo di dire a tema. Ho scelto You have light up like a Christmas tree, che significa illuminato come un albero di Natale. Si può usare in due casi, sia quando una persona brilla di felicità, ma anche quando incontrate qualcuno vestito in modo super appariscente, con colori brillantini, insomma addobbato come se fosse un albero di Natale. Siamo nel XIII secolo e Jacopone, nobiluomo di Todi, in crisi mistica dopo la tragica morte della moglie, entra nell'ordine francescano e si schiera con l'ala più radicale, avversata dal Papa. Scomunicato e incarcerato in condizioni estreme, continua a scrivere i suoi versi di fuoco, rivendicando la pazzia. Ci salutiamo con la frase del giorno. Non giudicate e non sarete giudicati, non condannate e non sarete condannati. Perdonate e vi sarà perdonato. E con questo la puntata di oggi termina qui. E adesso siamo già tutti proiettati al pranzo di Natale, lo so, chi tra i preparativi e chi invece pensa soltanto a mangiare. Come sempre vi rinnovo l'appuntamento a domani. Buona giornata e auguri a tutti voi di un felice Natale dalla vostra Martina.